Questo video deve fare un milione di visual eh Adesso adesso che sono distratti Però le scarpette me le tengo eh Che le regalo a nonna La carbonara La carbonara come le pare? Vi abbiamo inculato tutto e la barca Stefano Raga vlog dal Giappone Troppo troppo epico Fatemi una promessa per favore di condividere il video Se vi dovesse appunto far ridere Perché è qualcosa di allucinante Buona visione E bello a tutti ragazzi e ragazze sono Anime Bentornati in questo mio nuovissimo video Siamo vicini a tipo un fiume dove partono le barche Perché stiamo andando io insieme a tutti gli altri Al party di Youtube Ovviamente adesso non so sinceramente dove partirà sta barca Ma dobbiamo farci questo ponte con più fretta possibile O magari ci danno il peschereccio Quello che fa schifo eh E sarà figo perché incontreremo appunto Magari anche youtuber giapponesi o comunque stranieri E vediamo che cosa può uscire fuori Anche perché quelli che faranno il casino saremo sempre noi C'è tutor che non sta più nella pelle Che vuole mangiare tutto gratis all'open bar Siamo in ritardo di Ezio Sì ci aspettano siamo italiani Il litaldo solito italiani Un po' il camiselia Mi ero scordato che al Tokyo Misho avevamo preso Tipo avevamo rubato un botte roba Andavamo negli stand con il pass press Che è quello della stampa Gli dicevamo senti dacci questo regalo Ragazzi quel press pass E lo ci trattavano come VIP Presumamente non è la cosa migliore del mondo Andare con il sacchetto di Twitch Eh no Al party di Youtube Però ho la felpa eh Vedete ho la felpa Youtube Gaming Quindi insomma è come una bilancia sta a metà Fate conto che stiamo seguendo Surry Abbiamo già le pizze calde Se sta sbagliando strada Se salva la nave Carica un po' Caricala tu Tu Lorenzo caricala È Margherita la mia vita Per stavolta ti sei salvato bello Hai trovato la strada giusta Siamo arrivati La barca parte di là E questi dovrebbero essere tutti youtuber Anche se probabilmente non li conosco Lui ha uno zaino dove metti i soldi Tipo giri e prendi premi Youtube Gaming Che è un tavolo tipo in mezzo alla strada Papà rosso o blu? Blu No E per ringraziarvi danno anche il sacchetto google Qua ovviamente in giapponese c'è scritto Che se esplode la nave Non gliene frega niente Youtube Gaming per Supreme Che bello ci sono anche i souvenir Penso siano gratis Vabbè uno per mamma lo prendo La barca è fighissima Sembrano quelle dei film giapponesi Dove poi escono da qualche parte gli archi Con le frecce infocate Serbe bella la guerra tra barche Ma in realtà ho solo fame Lo vedete stanno preparando la guerra Laggiù sono blu Noi siamo rossi Raga stiamo entrando nella barca Le mie scarpe sono così pesanti Potrebbero fare inclinare la barca Su un lato Wow Mangiamo proprio in stile giapponese Con tutti gli youtubers L'odore non è in realtà gradevolissimo Ma vabbè Youtube Gaming Stefano giustamente sta facendo notare Che la puzza potrebbe essere proprio quella dei piedi Comunque davvero italiano Se ne siamo in cula la roba Che dici? Oh guardate che bello E' qua bello Thank you Ah il tavolo è semi pronto Wow No raga vi giuro Non è venuto l'ansia Ho messo il piede giù Pensavo ci fosse l'acqua Papà ha già detto che non ci conosce Perché abbiamo preso la roba di youtube Ma noi siamo youtuber Assaggiamo se la soia è buona Lascia la lì non la mangio Ah ma prendo io E' buona ma solo la soia Ma la fa cagare Raga è arrivato il barcoccio Dei sushi Mamma mia quanta roba buona Si può mangiare se di qua Che di qua E ovviamente dove ci appoggi le bacchette C'è pure il disegno della A Guardate Vedete c'è la A E poi questa è penso sia per lo sputacchio One two three Coppai Zio hanno fatto pure il tuo migliore amico Non ci sono più amici Ah allora mangiamo Ma raga dove ci stanno portando Stiamo passando sotto il ponte Il golden gate Siamo già in america Comunque stavamo dicendo Che abbiamo assaggiato questo E sta di suola di scarpa Proprio di gomma Questa è mollissima Sembra tipo una lingua di un giapponese Poi stavamo cercando di capire Cosa tra queste cose fosse anatra Perché ce l'ha scritto sul bigliettino C'era anatra E probabilmente l'ha mangiata Sabrina E Sabrina odia mangiare le anate Mo' assaggiamo la lingua di giapponese Non so di un po' di giapponese Zio non fa il taccagno De più De più Tempura Gnam Zio torno indietro Tipo tempura E' buona Tutto dieci E' un regalo Cap piano Amore Coppa Raga io ho chiesto una birra E mi hanno portato questo E' grosso come la mia testa Adesso andiamo su Sul tetto Lorenzo ha rimorchiato Oh se buccia nel tempurino Innamorate Stanno minacciando Fabi J Stanno rubando il cibo dal posto di papà E stanno minacciando Fabi J Che si parla Facciamo vedere che parlava con la tipa Tudor A chitta un po' il pesce Prima ne hanno avuto girato Zio sei un uomo o no A chitta il pesce Adesso adesso che sono distratti Dai testi di Non si sono accorti di niente Ok visto che i giapponi sono bassi Noi un po' più alti dobbiamo ottenere la testa inclinata Stiamo andando sopra adesso Minca ma sembra ancora di mia nonna Le ciavate Però sono rosse come youtube Ma cos'è No ma che bello In mezzo al mare diciamo In mezzo alla città Che figata Raga adesso entriamo Questo video deve fare Un milione di visual Raga i piccioni Ok raga questa qua E' la baia di Odaiba E se sto qua ancora un po' Mi viene al cagotto Perché c'è sta il venticello Stasera la luna Ci porterà in questura Torniamo a mangiare Raga Però le scarpette me le tengo Anche le regalo a nonna Pronto Aia papà Volevo prendere la barca Aia Vai bravo essere vivente Dai che si mangia Nel mentre eravamo su Il tizio è stato gentile Ci ha messo più roba di tempura E ci è arrivato anche il riso A zio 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 è arrivato altro cibo Prendiamo un po' Il catapulta Catapulta Dai zio è come una catapulta Cavallo Cavallo Ma che cavallo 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 Ma no Namimas Sascha ora lo sfida nel giochino delle teste Io sono Kabuki Kabuki Da Edamame Arcade Grazie a te Sono Anima Anima Se vincere Potete promuovere il nostro canale? Ok E se vincere Se vincere lui Spacere il primo uovo Sì Uovi Sì Bene Sì Sì Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua 1 volta! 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 Ok ripeto! 1 volta! Se perdisci sei una checca isterica! Non perdisci! 2 volta! 2 volta! 1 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 volta! Forza Italia! Le gatta le bagna io! Oh! 2 volta! 1 volta! Edamame! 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 1 volta! 1 volta! 1 volta! 2 volta! 2 volta! 2 volta! 2 volta! 3 volta! 2 volta! 1 volta! 3 volta! 3 volta! E' buona così Raga abbiamo messo Wake Me Up E la cantammo nei italiani Sulle canzoni pali E chi non salta c'è la mamma un po' puttana Un applauso Raga ma dove stiamo andando ci stanno portando in Sud Corea Raga è finita la cena di Youtube Cena e adesso c'è l'after party Bella raga Vi abbiamo inculato tutto e la barca Raga è arrivata che pesava come una piuma ma pesa come un quintale Stefan è mezzo e morto Voglio farlo anch'io No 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 Mi sa che ci siamo persi Dammi un po' di supporto Ok surri c'è Franz c'è da Francesco opening Vabbè si è unito anche papà la giuria La giuria si è riunita Insieme ai partecipanti noi Vabbè questa è spazzatura quindi via Allora questo è il youtube gaming Tudor prende una birra Piena E Tudor un'altra birra Adesso devo focalizzare sulle vostre facce perché arrivano pian piano le cose migliori Vabbè questo qua è quello che ho vinto col giappo Pronti? No E questo è Tudor la prima E Sasha la seconda Giuseppe è scandalizzato Poi No si è rovinato Vabbè l'ho rimesso a posto il gadget di Youtube Un altro gadget Mui è finita questa ma manca il clou La busta là Allora questa è spazzatura E un'altra birra E il vinello E il whisky Abbiamo finitato dai ragazzi Dulcis in fondo E manca l'ultima cosa Tudor la vai a prendere tu? Quella che fa con la luce solare E quell'altra mangia la dies Siete contenti? Giuria com'è il voto? Giuria? Seba? Sei più Sei più France? Sette e mezzo Sette e mezzo Papà ha il voto da 1 a 10? Zero Ma come è? No o oggettivamente Obiettivamente Chi ha rubato la lampada? Io Vabbè 10 a stella Sìììììììììììì E resto? Allora io voto simpatico per il gruppo Ti voglio rimentare Non ti davano molto serio Voto simpatico per il gruppo Però la lampada dava giacca Era una cosa più bella Perché io non avevo aspettato Ma È come i maghi Che tirano i conigli fuori Grazie a tutti